1, vai, sinistra 3 lascia, 250 vista, sinistra 3 tieni 3, inna, destra 4 meno lascia, 20, destra 5, in sinistra 4, subito, tornante destro, 50, destra 4 tieni per ritarda, sinistra 3 lascia, inna, tornante sinistro, in ritarda, destra 2, corta, 30, sinistra 2 più per arrosso, tornante destro, esce sinistra 3, in destra 3 più per arrosso, ritarda, sinistra 2, 20, tornante sinistro, per ritarda, destra 2, corta alla pianta, per sinistra 3 meno tieni, in array, ritarda, tornante destro, esce sinistra 4, in destra 3 tieni, per ritarda, sinistra 2 più, 30, tornante sinistro, 30, destra 3 lascia, e al birri destra 2 più corta lascia, per destra 3, per sinistra 3 occhio interno, subito tornante destro, 20, sinistra 3 più lunga lascia, e diventa tornante a rail, esce destra 3 lascia, in destra 3, corta lascia, 20 sinistri intornante destro, per sinistra 3 più lunga, e attenzione chiude arrosso, chiude, 30, e poi stacca ricorda sinistra, 1, corta, 1, per destra 5 lascia, 20, destra 3 più lascia, per destra 3 tieni, in attenzione sinistra 1, 1, qua, 20, destra 5 in anticipa, sinistra 3 lunga tieni, 30, destra 3 più corta lascia, 50, destra 3 più 20, occhio inversione sinistra, occhio interno, 30, sinistra 4 lunga tieni, per destra 3 chiude la chiesetta, chiude la chiesetta, rimani concentrato, 20, destra 3 più sudosso lascia, 30 sudosso, in sinistra 4 lascia, 30, alla siepe sinistra 3 più tieni, in destra 4 chiude 3 lascia, qua, 4 chiude 3 lascia, 20, destra 2 più dosso, attenzione, 2 più sudosso, in su sinistra 4, per destra 3, in sinistra 3 occhio butta fuori, tra meno, per destra 4, in sinistra 4, 20, destra 1 stringe, 20, al palo ritardo sinistra 2 stringe, chiude, chiude, 20, sinistra 1, per sinistra 4 sudosso, in ritardo a poco, destra 2 lunga, non chiudere, gira, 20, destra 3 più in, sinistra 3 più, in destra 5 tieni, in ritardo a poco, sinistra 3 più, 30, e occhio destra 2, gira, attenzione, 50 vai a destra, sinistra 2 gira lascia, per destra 5, 30, entra a sinistra 3 più, in destra 3 meno, 20, 3 meno qua, 20, ritardo a poco, sinistra 3 più lunga, per attenzione, destra 3 meno tieni, non ti piace questa, in sinistra 4, 20, al palo, destra 4 ricorda, molla, destra 4 lascia, per destra 4 tieni, per chicane, entri a destra, chicane, per 3, sinistra 5, 20, destra 4 subito tornante sinistro, 80, tornante destro, per sinistra 3 più, tieni, in destra 4, per sinistra 5 su fine prova, basta,